ciao a tutti e ben ritrovati oppure se è la prima volta che capitate sul mio canale benvenuti io mi chiamo giuliana lui è mio marito daniele io pubblico nuovi video ogni lunedì e venerdì perciò se vi va iscrivetevi per non perderne nessuno oggi siamo insieme perché il video il primo video che abbiamo girato sembra esservi piaciuto e quindi abbiamo deciso di cimentarci con un video challenge più precisamente la whisper challenge funziona in modo molto semplice a turno uno dei due indosserà delle cuffie con una musica ad alto volume l'altro dovrà pronunciare una frase e la persona con le cuffie dovrà indovinarla chi indovina più frasi vince e abbiamo deciso che chi vince oggi non deve cucinare pranzo può stare bello spavaranzato sul divano spero ardentemente di vincere io anche io cominciamo ok comincio io a mettere le cuffie vai dal verduriere c'era un frutto che ti assomigliava il cane del vicino ha fatto puzza nella lava dal verduriere c'era un frutto che ti assomigliava ho trovato un frutto che ti assomigliava più o meno dal verduriere c'era un frutto che ti assomigliava basta cos'era dal verduriere c'era un frutto che ti assomigliava dai più o meno è più per te tre tentativi si tre tentativi ok aspetta aspetta no no ok lo faccio ci sei mi senti tanto va la gatta all'ardo che ci lascia lo zampino tanto va la gatta all'ardo che ci lascia lo zampino tanto va la gatta all'ardo che ci lascia lo zampino ma il gatto con gli stivali era un trance lady godiva in mutande no il gatto con gli stivali era un trance esco il stivale in mutande no il gatto con gli stivali era un trance ma sto perdendo miseramente il gatto con gli stivali era un trance l'ho sempre sospettato tra l'altro sta registrando si grazie a dio ok tocca a tempo quindi sono già praticamente fregata sei pronto stanotte ho sognato brad pitt in tanga leopardato stanotte ho sognato di farla pipì a letto stanotte ho sognato brad pitt in tanga leopardato stanotte ho sognato peppa pig che ti menava stanotte ho sognato brad pitt in tanga leopardato stanotte ho sognato brad pitt in tanga Он Brad Pitt Boucher, non lo so Era stanotte ho sognato Brad Pitt in tanga leopardato 2 a 1 Dai che rimonto Stanotte c'è stato un forte rumore Sei stata tu? Stanotte ho sentito un forte odore Sei stata tu? No, c'è stato un forte rumore Sei stata tu? Stanotte ho sentito un fragore Sei stata tu? Più o meno C'è stato un forte rumore Stanotte ho sentito un forte rumore Sei stata tu? Ma vieni, ma vieni, ma vieni 2 pari 2 pari Attenzione, attenzione Colpo di scena, rimonta Perché urla ancora? Scusate Sei pronta? La figlia del contadino ha un maglione a po' La figlia del contadino La figlia del contadino No No L'ultimo La figlia del contadino La figlia del contadino? Ha una maglia a po' Ha una barca a po' No Per questa volta ho vinto io Ho vinto Era la figlia del contadino ha una maglia a po' Ma vieni Quindi cucini Ha vinto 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 io Quindi mi sprapparanzerò sul divano In attesa del pranzo Spero che questo video vi sia piaciuto E vi abbia divertito Se così è non dimenticate di Mi piace Cliccare mi piace Mi stava cadendo il telefono Così che io posso capire che vi è piaciuto Mettetelo tra i preferiti Condividetelo perché aiuta tantissimo il mio canale a crescere Se ancora non l'avete fatto Iscrivetevi per non perdere nessuno dei prossimi video Noi per oggi vi salutiamo Vi auguriamo una splendida giornata Un bacione gigante E ci vediamo alla prossima Ciao Ciao a tutti e ben ritrovati Ciao a tutti e ben ritrovati Oppure se è la prima volta che capitate sul mio canale Benvenuti Io sono Giuliana Lui è mio marito Daniele E non mi ricordavo più così Lo riproviamo Ciao a tutti e ben ritrovati No Aspetta Ciao Dai è forte Cosa sta? Ah ah un crampo al piede Ok Aspetta Buongiorno Jiu Jitsuers Sabato mattina Noi siamo in partenza per Piazzola sul Brenta Per il concerto dei Queen Siamo io Daniele Che si sta preparando E la sorella di Daniele Alessia Quindi il weekend in Veneto Con concerto E vi portiamo con noi Per il concerto di Weiss E vi portiamo con noi E vi portiamo con noi